Tutti siamo destinati a sognare, ma che questo diritto non ci spetti... Vado meglio Ato, senza calmero! 83,1 seconda! Bracchia nel mondo, ma se non vai oltre l'apparenza non troverai mai nessuno che ti piace! Non puoi ritornare l'apparenza! Tutto bene? Alla grandissima! Che bello il gallinaccio lì fuori che spazia! Io sto a piangere! Azione! 84,1 terza! Azione! Non posso impedire! Non posso impedire a solo come lei di essere felice! Di nuovo! Azione! No! Azione! Dai che bello! Cariccione! Tu eri il mio amico e avrei potuto raccontarti qualsi ca... Ah! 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 Ah!